La rara sensazione quando lei comparirà La semplice emozione che ti conquisterà Sorride naturalmente se tu lo vuoi Fa solo credi che tu non puoi più La semplice emozione che ti conquista La semplice emozione che ti conquista A domani? No, al mese prossimo! Certamente si parla di domani! Avete capito? Andiamoci a fare! Tutti... Grazie a tutti! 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 E io devo sistemare uno spettacolo e mi serve la sua collaborazione. Sarebbe a dire? Beh, ci troviamo al di sotto di Organico, ci servono altri cinque elementi per completare il cast. Io avremmo pensato a voi. A noi? A noi non siamo gente di spettacolo. Ma voi siete gente di spettacolo. Forza lavoro, su! Voi partite dalle diagonali, voi dal finale, tutti gli entri con me! Non è... E cinque, sei, sette, otto! E perchè la fai faccio fare ragazzi? Uno, due, tre, quattro, cinque, Gaia c'è la tua madre, sei, sette, otto, otto, nove, un po' di te! Un po' di te! Presta l'attenzione, su, dai, senti le emozioni! Le emozioni, su, dai, senti le emozioni! Applaus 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 Applaus